Cari la strada Stacceria A Lundan A Lundan L'hai fatto? Si L'hai fatto in diretta, Mari Si Ma meno male, ma meno male Si sono passati tutto via Qua è distrutto santo Ma ti rendi conto com'è caduto tutto ad un dratto? Ti metti conto che era parcheggiato da Ma io ti decano usci, ma non ti vedi Qua alla scuola di servo Ma già la protezione civile è venuta Ma non era così Ora ora Io ero parcheggiato la prima Qua Si Grazie.